Fatta d'acqua, sono Miraccio, bambina mi chiamano, ragazza, donna, Maria, Rosa, Santa, Antonia, Maria. Maria, portava un vestito a Havana e una collana quel giorno. Rosso, cremissi porpora, arancio e rosato. Ha parlato, Antonio caro, amore mio, ha parlato. No, niente, no dei morti, non me li ammazzo a te, non è che ho visto. E Rosa Rosa voleva dire, scrivo lettere e mi discorpo, e spiego, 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 e mi discorpo. Eh ma non si fa bugiardella, forestiera e bugiardella. Papà? Pronto? Ecco torno, torno all'ordine. La mamma si era appena alzata. Quella nonna si era appena alzata. La nipote no. E fa spuntare un suo pubblico. Nesci, nesci su lì, mio santo salva tuì. E con un pugno di lucidi, arricriali piccini. E con un pugno di dinari, arricriali cristiani. E con un pugno di fumetti, arricriali cavalleri. E con mani e domini, E con un pugno di fumetti, arricriali cristiani. Ho scritto anche sulle carte! Non dico più niente! No! Non dico più niente! Non dico più niente! L'ambracciò la bruciola e tagliò! Ascolti ma ascoltai! Ascoltai lo sogno! L'ascolto dei lasti! Avete visto il mio figlio? Avete visto il mio figlio? Chiedo! L'avete visto? La ragazza rosa! Antonio! Santa! La mamma! La nonna! La ripote! La madre! La rumore! L'avete visto asciugare! Una rosa! La rosa! La rosa! La rosa! Grazie. Grazie. Grazie.